Azzurri Nooo, se tu chiedi una cosa Ma non c'è una marca da lei visto Le manate di quattro Si, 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 si Si, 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 si Ho visto No Si, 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 si Si, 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 si Si, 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 si Allora, va bene Quella è il signor Friore Di Santa Maria Di Dacciociolo non può stambiare No, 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 no Ma questo caso Questo delle cose Iniziamo, eh, Iniziamo una festa delle cose Iniziamo sempre Ma ti ricordi L'acqua verde Noi Le rocce e il bianco Mi chiamo mentre Vagre Non è Noi Oh Noi Grazie. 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 Aspetta, aspetta. Dai, via. Oh. Non va bene, va bene. Prendi. Grazie. Tu eri chiaro e trasparente come me. Grazie. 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 Ai, dai, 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 dai. Beh, di nuovo sono essenti pickering heute. le ragazze il ma come la mamma è salopata ma come te lo fanno schifo no, è vero No, no, no. No, no, no. No, no, no. Venite in corale e vanno! Prima di scocciare con un progetto di Crolloni! Tutti insieme! Guardiamo! Un progetto di Crolloni, facciamo! Cinco progetti! No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no E respirando brezze che dilatano su terra e senza limiti e confini Ci allontaniamo No, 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 no Ora finire l'inversità No, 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 na, no Grazie a tutti.